No, no, non ne faccio conto stasera, non ne faccio conto stasera Bella bimbo rap, grazie ancora No, non vado in lobby Me la guardo Cioè, dove atterro io ci sta sempre un fight di mezz'ora, perché? Perché? Non c'è Rissa Squadra, mi sa GKR-Calabres Cioè, non capisco perché arrivano in massa e non posso per morirci piuttosto che giocarsi era meglio la partita Federica Cioffi, perché sono dei criti di merda GG Ovviamente con tutto l'amore che ho per voi, raga O che sei? Boh Guardate mucca, l'avete mucca? La vedete mucca, ragazzi? Adesso non la vedete più 300 secondi di time out per mucca GG GKR-Calabres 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 Oh Oh Dai Dai Showy Dai Primus Primus Eh, diglielo, frà, diglielo, diglielo, diglielo Fai coppie, dopo la faccia, raga Cine, mattana, mattana, cine Oh, sto domo, che caso, giocando molto bene Oh, raga, mi sta piacendo, eh Mi sta piacendo, ragazzi No, no, mi comi... Bravissimo, compa Bravo, bravo No Bravo Dai, che cancer che siete, però, questa roba, eh Mamma mia Raga, mi sta piacendo Un Calabres in banca Eh Eh, dai Manda, compa Il bonifico, compa Il bonifico, compa Dai, su Dai, Primus Bonifico Via Fate, dai, su Oh GG Mamma mia, raga 10 kill Nice C'è qualcuno qua sopra L'ho visto E non mi sbaglio Minchia L'ha sciolto, poverino No, ma che sfiga Ma che sfiga Che ha avuto Dai Meno male che c'era due jump Porca vacca Che scrivo Schifiga Sfiga 1v1 Safe Grima Certo, Gino, buono Lo faremo uno contro uno Abbandi al canale Lo facciamo Mi consiglio di fare niente Black Knight È sfiga No, no Veggio Fa cadere tutto Veggio che era attaccato Con una sola rampa Cacchio No No, no E perché risali Che ti fa cadere È che ha buttato la dinamite E tenere Ah, ok C'era la roba lì Meno male, grande No, no Run, run Intel Intel Domi Vai Domi Siamo tutti con te Domi The Kmi Trappola Veggie Ah, erano sue Che paura raga Perché le vedevo arancioni Nice, nice Spacca Oh, questo qua dov'è Ma che cazzo sta facendo Questo Mamma mia Dira Questo non si sa Che sta facendo Mamma mia Bell'ertifigo No Jackie Troll No Ma sono due Ma sono due Ma che cazzo sta facendo Ma che cazzo sta facendo Ma che cazzo sta facendo Bravo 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 Ma questi qua Timmavano E non sono scesi insieme Dopo controlliamo Eh Occhio amico mio A focusarti solo su uno Non rischiare di fare una kill E morirci Non rischiare Amico mio Vattene via Non rischiare Non rischiare Vattene via Lasciala perdere la kill Lasciala perdere la kill Ce la safe Non ce la fai Mamma mia Shotted Bravissimo Bravissimo Bravo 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 Complimentoni per lui Vai via Amico mio Vai via Run Run Little dummy Run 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 Comunque una buona continuazione di live A domani Buona serata Fra Buonanotte Anzi Grazie per essere passati Bravo Molto bravo Raga Questa qua Se la vince E' una bella partita Ragazzi Se la vince Perché sto mangiando Dai vabbè Buon appetito Run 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 Questo lo stavano aspettando da fuori la safe Ciao Sammy Calle Attenzione 50 di danno 21 Bam Bam Deletato GG Bah Tutti che si trovano Quelli che si trovano a fronteggiare The Camille Nice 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 Raga Qua ci stanno le 20 bombe Qua ci stanno le 20 bombe Secondo me L'abbiamo già No Non lo so E Nicolazilli è ritornato Con il milione di euro che mi aveva promesso Grande Nick Dov'è il mio milione di euro Bello Ugo grigio Questo è forte Questo è molto forte Mi è piaciuto come ha giocato La partita dall'inizio Alla fine Bravo No no Sì Matt Bella Riccardo Che mi dice Calabria snabbo Grazie mille Riccardo Leone Un abbraccione anche a te Un abbraccione anche a te Grazie a tutti. Va bene, va benissimo, non ti preoccupare. Eh, non si può fare così, capito? Che ti voglio dire. È un logo. What? Ma che culo però, eh. Che culo, raga. F-D-F, no. GG. Metti il matchmaker impersonalizzato, metti la password che ti dico, la modalità che ti dico e... Gioca. Oh, oh, what? Che sta facendo? È entrato nel muro. Gioca. Wow. Andei. Grazie per la visione